Sarò breve, è vero. L'estate la gente si perde, verso mete esclusive, su una manciata di vie. Purtroppo mi ha insegnato a guidare mio padre, e grazie a Dio il suo atlante l'ha redatto Callimaco. Ora, tagliatemi entrambe le braccia, scambiatemi il colore degli occhi, lasciatemi nudo a Vladivostok, con una venere, un cane e una pionda. Io, la pioggia di scopetta, la ritroverei, e sarebbe la più buona del mondo. L'estate la gente è smarrita, e decisa a dimenticarsi che la vita sono vie irripetibili, per destinazioni particolarmente comuni.